San Gennaro, re dei padroni, togli la linea, Barisoni. San Gennaro, mio gran profeta, fa che Parenzo assuma Sabaeta. San Gennaro fa un miracolo! San Gennaro! Faccio un miracolo, San Gennaro! Stiamo parlando di criminale Assad! E tu sei una stessa di cazzo internazionale, brutto stronzo che non sei altro! Ma che cosa stai parlando? Una volta facevi il giornalista, anziché insultare! Ma che cosa sei pagato da Assad? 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 La zanzara. Tutto il resto è gioia No, non ho detto gioia No, non ho detto gioia